Il Natale Materano quest'anno si è tinto anche di bianco e di blu grazie al concerto della fanfara di presidio di Marina Sud nella Cattedrale di Matera, un evento gratuito incentrato sui canti natalizi con la partecipazione di cantanti civili, il soprano Antonella Alemanno, e militari Alessandro Arena al basso, Sabrina Di Bella alla voce e Luca Dell'Isola ancora alla voce. Un repertorio variegato, antico e moderno, dalla lirica, patrimonio immateriale dell'UNESCO, fino al pop natalizio di Wham e Mariah Carey, passando per l'arte del grande Ennio Morricone. Il concerto è il punto finale di una collaborazione avviata già da qualche mese tra l'amministrazione comunale di Matera e il Comando Interregionale Marittimo Sud della Marina Militare, finalizzata, ha dichiarato l'ammiraglio Flavio Biaggi, a diffondere nella città dei Sassi la cultura del mare. Ed è anch'esso dedicato alla trentennale UNESCO. Matera non è città di mare, ha dichiarato il sindaco Domenico Bennardi, ma ha una cultura dell'acqua che si perde nella notte dei tempi. Tra gli altri che hanno collaborato all'evento, il Rotary, la Lega Navale, l'Associazione Nazionale Marinai d'Italia, oltre alla diocesi di Matera Ersina, nella persona dell'arcivescovo Monsignor Giuseppe Caiazzi.